Ciao a tutti e bentornati su questo canale. Come avrete visto è un bel po' che non carico video ricette sul canale, motivi vari, tra cui il primo lo scazzo totale per la mancanza di riscontro da parte del pubblico. Però chi mi conosce sa che io ho questa passione irrefrenabile che non mi fa stare lontano dalla fotocamera. E quindi ho deciso di tornare con questa ricetta perché molti di voi, sia su Facebook che su Instagram, se non mi seguite fatelo, mi hanno chiesto la ricetta della pizza e quindi mi sembra corretto farvela vedere. Prima di cominciare, se siete capitati su questo video per chissà quale motivo e non siete ancora iscritti, vi prego di farlo in modo da far crescere un po' il canale. Iniziamo a preparare la pizza. Allora, per questa pizza qui, che ha un impasto ad alta idratazione, non altissima, c'è chi si spinge oltre, però questa qua sta sull'80% di idratazione, utilizzo la planetaria. Non state a impazzire a impastare a mano perché il pasto è molto idratato e quindi appiccicoso. Viva la planetaria! Dopo svariate bestemmie ho notato una cosa, che prima usavo il gancio per fare impasto di questo tipo. No! Lasciate perdere, se no impazzite davvero. Per impasti ad alta idratazione utilizzare il gancio così vi porterà alla follia, perché in pratica potevo stare pure certe volte un'ora prima che incordasse la farina, e quindi ho notato che la K è la risposta a tutti i vostri problemi. Con questa, anche con un impasto all'80% ma anche più alto, l'ho provato, in pochissimo tempo avrete un impasto incordato, quindi avrete sicuramente una farina meno stressata, l'impasto si scalda e quindi non è il massimo. Con questa in pochi minuti otterrete un risultato favoloso. Per quanto riguarda gli ingredienti, sono tutti qua. Io utilizzo 100% di farina Manitoba. Ovviamente, come ho detto nel precedente video, in quello del pane, comprate sempre farine di ottima qualità. Io mi trovo molto bene con questa farina qua, farina Molini Pivetti, che non sponsorizzano questo video, quindi se gli amici del Molini Pivetti insomma volessero mandarmi qualche busta di farina, io ne sarei contento. Acqua, lievito di birra fresco, sale e olio d'oliva. Per quanto riguarda le quantità, io ve le dirò in percentuale, perché secondo me è la cosa migliore da fare. Nel momento in cui vi do le percentuali, poi voi cambiate la farina e sapete direttamente quant'è. Quindi, basandosi sulla quantità di farina, avremo l'80% d'acqua, quindi se usate 1000 grammi, un chilo di farina, avrete 800 grammi di acqua fredda, mi raccomando, il 2,5% di sale, quindi vuol dire 25 grammi su un chilo. Stessa cosa per l'olio, 2,5%, quindi 25 grammi su un chilo. E infine solamente lo 0,7% di lievito di birra, vuol dire che su un chilo ce ne vanno solamente 7 grammi. Questo perché? Perché faremo un impasto con una lievitazione molto lunga, andremo almeno 24 ore in frigorifero. Mettiamoci all'opera. Prendendo la mia planetaria vado a metterci tutta quanta la farina, metto il lievito di birra spezzettato e l'acqua. Non ce la metto tutta, ne lascio un pochino per scioglierci poi il sale dentro. Inserisco la foglia e aziono ad alta velocità. Come vedete qui c'è un terremoto, ovviamente, perché la planetaria sta lavorando. Fatemi spegnere. Dopo un paio di minuti l'impasto, la farina si è già presa tutta l'acqua che gli avevo messo dentro. A questo punto che faccio? Sciolgo il sale all'interno dell'acqua che avevo lasciato prima, la metto in planetaria e ci metto anche l'olio e rifaccio andare la planetaria ad alta velocità. E questo è il momento esatto in cui il nostro eroe capisce che forse era meglio iniziare con una bassa velocità. Come vedete qui siamo in una fase intermedia, vedete che l'impasto
si è lasciato andare, ma è normale che sia così, mi raccomando. Non vi allarmate, vedrete che in pochi minuti rincorderà di nuovo. Già lo potete vedere dalle pareti, vedete come si formano questi filamenti, quello è il glutine che inizia a formarsi. Vedrete che in pochi minuti tutto l'impasto sarà formato, sarà una bella palla uniforme. Ve lo giuro, non ho aggiunto un grammo di farina, solo pazienza. Adesso sta pulendo tutte le pareti e tra pochissimi minuti vedrete che avremo una bella palla di impasto completamente compatta, perfettamente incordata. Quando vedete che non c'è più impasto sul fondo, vuol dire che l'impasto è praticamente finito. Per farvi capire di cosa sto parlando, di cosa significa incordare l'impasto, eccolo qua. Si stacca in maniera perfetta. A questo punto prendete una ciotola di vetro, versate l'impasto all'interno, guardate, è venuto tutto giù. Allora, io non lo so se avete sentito quello che ho detto durante il casino dell'impastatrice, comunque non aggiungete farina all'impasto, anche se vedete e vi spazientirete perché vedrete che dopo circa 10 minuti sta ancora come se fosse praticamente liquido. Non arrendetevi e non aggiungete farina, perché altrimenti andate a modificare l'idratazione dell'impasto e quindi non è più già un impasto all'80%. Lasciate che il glutine faccia il suo lavoro. Adesso lo vado a coprire con della pellicola e lo lascio a temperatura ambiente per circa un'oretta. Dopodiché lo vado a mettere in frigo per almeno 24 ore. Benissimo, è passata un'ora a temperatura ambiente, l'impasto sta qui, lo vado a mettere in frigorifero per 24 ore. La metto in frigorifero, ma come tutti quanti i food blogger e quelli che fanno le ricette, quelli seri, io ne ho già preparata una ieri, già lievitata. Non è vero, ho detto i food blogger seri, non io, che non lo sono. Quindi vi toccherà aspettare, anzi, a voi non vi toccherà aspettare, perché fra pochi secondi per voi sarà già domani. Ed eccoci qua, sono passate circa 24 ore e guardate un po' l'impasto quanto è lievitato, tantissime bolle, è una nuvola. Quindi quello che dobbiamo fare adesso, consiglio che vi do, è se le dovete fare, se dovete preparare le pizze, tirate fuori l'impasto dal frigorifero circa 3 ore prima. Un po' di farina e la metto su un piano di lavoro, prendo l'impasto, lo rovescio sopra e voilà. Metto un po' di farina anche sopra e con un taglia impasto, in questo caso ne faccio 4 parti perché andrò a fare 4 pizze. Se dovete fare delle pizze rotonde, come farò io, vi consiglio di fare dei pezzi da 300-350 grammi circa. Invece se dovete fare una teglia, utilizzate il vecchio metodo del caro Bonci, che è mezzo grammo per centimetro quadro. Quindi vuol dire che se avete una teglia come la mia 40x30 per esempio, fate 40x30 per 0,5 e vi verranno i grammi che vi serviranno per quella teglia lì. Per ognuno di questi lo prendete, fate una palla vado a metterci ancora della farina sopra in modo che non appiccichi. Poi ho preso la teglia e l'ho infarinata e ce la metto sopra e vado così anche con le altre. E infine le copro con della carta, con della pellicola trasparente e le lascio stare così coperte a temperatura ambiente per circa 3 ore. Sono passate 3 ore, quindi siamo pronti a formare le pizze. Innanzitutto ho acceso il forno a 250 gradi e lo faccio scaldare, infarino la superficie, infarino la parte superiore e poi con le dita vado a massaggiarlo. Come vedrete, guardate che elasticità la pizza. A quel punto prendo una teglia rotonda che ho infarinato,
ci metto dentro l'impasto, l'allargo bene con le dita fino a raggiungere, diciamo, tutti quanti i bordi, ed ecco qua la base della pizza all'interno della teglia. Qualche consiglio: in base al tipo di pizza che volete fare dovete muovervi in un certo modo. Per esempio questa qui l'andrò a fare per mio figlio che mangia sempre la margherita, wurstel e olive nere, quindi in questo caso vado a metterci la polpa condita con i wurstel tagliati a fettine e le olive nere denocciolate, e li metto in cottura. In qualsiasi caso la mozzarella, quella per pizza diciamo, la vado a mettere a 5 minuti dalla fine della cottura, perché questo qua, non essendo un forno ovviamente come quello della pizzeria che arriva a 300 gradi, qua ci metterà un po' di più a cuocerla, e quindi se voi mettete subito la mozzarella all'interno del forno si brucia sicuro. Quindi la mozzarella negli ultimi 5 minuti, giusto per farla fondere. Tutto l'altro, se volete metterci prosciutto cotto, funghi, salsiccia, la mettete in cottura. Questa sera andrò a fare, vabbè, ovviamente questa che vi ho detto per mio figlio, e poi andrò a fare delle altre pizze, chiamiamole gourmet. Una la farò bianca con le puntarelle di cicoria e la porchetta, un'altra con la scarola, le olive taggiasche e i filetti di sgombro, e l'altra con la mozzarella di bufala, i porcini e la salsiccia. Questo è tutto quello che dovevo dirvi sulla pizza, e spero che il video vi sia piaciuto, e se vi è piaciuto fatemelo sapere, se non vi è piaciuto fatemelo sapere lo stesso. Vi ricordo di iscrivervi al canale, condividete il video con tutti i vostri amici e fatevi un sacco di pizzate con i vostri amici, mi raccomando, perché è davvero facile e fidatevi che sarà un successone. Un saluto e alla prossima, spero presto. Ciao!